A MENO CHE NONO Una profezia di messa perdita Ne alimenteremo la paura L'orgoglio Diremo Giovan Satona Si avvicinano al fine Un grande catalismo Un'onda divina Nel cielo e solo morte Ma la salvezza All'alberga nel profondo Conduce laggiù le tue sorelle La tua struzione risparmierà le mie vite E tu rilascerai La megera ricina Una bugia L'alveare fu un dannato Interessante, vero? Ho sbagliato i calcoli E anche tu, guardiana Tanto protettiva nei confronti del tuo viaggiatore Da non permettermi di tenerlo al sicuro Ma il testimone Sta arrivando La mano passa a te Decidi tu se vincere O perdere Puoi non dire Che non ti avevo avvertito No Dove è finito il suo spettro? Guardiana Ho appena saputo Il viaggiatore è tornato nell'ultima città È fatta Savaton è È morta Ma il suo spettro è fuggito Ci accontenteremo Mantieni la posizione Gli occulti verranno a recuperare i resti Ottimo lavoro, guardiana Hai fatto la cosa giusta E ora? Ora ci prepariamo al testimone E impediamo il prossimo crollo Abbiamo visto abbastanza La progenie di soli Brama la salvezza Prometti loro la vita Ma parti solo la morte Come è già accaduto in passato Basta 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 morte Basta vita Non hai altri pezzi da schierare La partita è finita Non avere paura La chiave alberga nel tuo pallido cuore Stavolta Non c'è via di scappo Ma questo è... Il parassita che ammorbava la meggiara regina stessa Regina Amara È bello vederti Non indugiamo inconvenevoli Questo parassita bussa alla porta della morte A cosa ci serve il verme morente di Savatun? Questo parassita è un'opportunità Di imparare dal più grave fallimento dell'umanità Il nostro crollo Ma non solo nostro Quel giorno fu un fallimento anche per lui Stai bene? Sì Come dicevo Il nostro crollo fu un fallimento anche per il testimone e i suoi seguaci Inclusa Savatun Savatun era presente? Per conto del testimone Ma qualcosa impedì la fine dell'umanità Qualcosa di noto a Savatun e... Al suo verme Ha bisogno di forza e un nuovo ospite per sopravvivere Per divulgare i suoi segreti Ma è una condanna a morte? Per i più lo è Ma per la regina degli insonni Vale il rischio